e poi facciamo la salsa come una volta, come si faceva una volta, si faceva sul fuoco. Ora ho messo qui dentro l'acqua che sta bollendo. Una volta che bolle le metto i pomodori. Nei pomodori abbiamo messo un po' di cipolla che a noi piace. Mettiamo questi pomodori. Ora quando i pomodori bollono e incominciano a spaccarsi, sono pronte per tirarle fuori. Ora controlliamo se si fecero, se si spaccarono, se sono fatte. Vedete? Sono spaccate già, perciò sono fatte. Ci parli di questi pomodori? I pomodori sono bellissimi questi qua, sono dei duroni, hanno tanta salsa queste. La salsa mi ricorda quando la faceva mia mamma, però praticamente la facevamo qua di fronte dove c'è questa chiesa dietro, un angolino, facevamo il famoso cufune con la legna, una pentola del rame e là bollevamo sti pomodori e poi bollevamo le bottiglie. Ora ho preso i pomodori dal pentolone e praticamente li ho schiacciati un po' per fargli uscire il liquido in eccesso, altrimenti la salsa viene troppo liquida, così vedete che cola. Ora la metto nella macchina per passarla. E prendiamo gli ultimi pomodori di questa giornata e così spegniamo il fuoco. Stamattina ci siamo alzati di buon'ora. Siamo alzate alle 5. Noi vecchietti ci vuole il tempo per farlo, non siamo giovani, quindi il tempo ce lo prendiamo. Eppure conosciamo degli uomini che hanno detto non mi sono mai svegliato con la luce del sole. Alcuni si svegliano, in passato si svegliavano, specialmente i contadini, gli agricoltori. C'era un signore che praticamente aveva un detto. Se dovevo vedere il colore, mangia prima che esce il sole. Ah, quindi allora aveva benefici. Il beneficio lui doveva mangiare prima che spuntasse il sole. Se dovevo far vedere il colore, dice mangia prima che esce il sole. Allora, ora passiamo i pomodori alla macchinetta. Gli scarti vengono ripassati una sola volta, ma ancora di qua esce salsa, quindi li ripassiamo. Si devono spingere nell'imbuto, altrimenti non li prende. Vedete San Marco d'Alunzio, questo è il centro storico, il centro medievale. Io la casa ce l'ho nel centro storico e quindi stiamo riempendo le bottiglie nello spazio dei 100 casa mia, che praticamente è uno scorcio di un vicoletto di San Marco d'Alunzio. Vedete che ben curato, pulito. In questi vicoli, quando ci riunivamo che facevamo la salsa, non eravamo due, io e mio marito, ma eravamo un gruppo di amici della zona, ci riunivamo tutti e chi faceva una cosa e chi ne faceva un'altra, perché si dovevano tappare le bottiglie, no? Ora si tappano con la macchinetta, ma allora si tappavano con il tappasucco e quello si doveva legare con lo spago, quindi ci voleva aiuto. Deve tappare bene, altrimenti la salsa si perde, Si guasta. si guasta. Si inacidisce.
Compito che tocca al signor Giuseppe. Sì, sì, sì. Tappare le bottiglie è il compito del signor Giuseppe. Lavare i pomodori e cucinarle è il compito della signora Yolanda. Una squadra volta alla perfezione. Ci compensiamo. Se prende il pentolone, questo qua l'abbiamo fatto nel pentolone più piccolo, ora abbiamo il pentolone grande per bollire le bottiglie. Mettiamo sul fondo del pentolone una tovaglia, di modo che le bottiglie non vanno a dritto contatto con il fuoco. Allora incominciamo a sistemare le bottiglie. Allora mettiamo le ultime bottiglie e poi naturalmente il premio ci vuole alla fatica. Facciamo la colazione come una volta. Le bottiglie vanno tutte coperte con l'acqua. Abbiamo ricoperto di acqua, ora le mettiamo il coperchio. E poi aspettiamo che bolle. Quando bollono l'acqua bolle, devono bollire per un'ora, dopodiché spegniamo e devono raffreddare nell'acqua di ebollizione e così la salsa viene sterilizzata e dura anni. E dopo aver fatto la salsa in casa come una volta, c'era un momento, quello piacevole, di relax. Cosa faremo adesso, signora? Mangiamo una fettina di pane di casa, vedete che bello, di casa col formaggio, pomodoro, olive, olio, cipolle, all'anteca. Perché amici di Bella Sicilia, le tradizioni noi le coltiviamo e le rispecchiamo in maniera reale, come una volta. Come una volta. Si faceva la salsa, si facevano tanti sacrifici, ma c'era il Armonia. giusto, c'era l'armonia. Sì, sì, sì. E poi si ripagavano le fatiche con queste eccellenze, magari sotto a un albero, magari vicino a un ruscello, a godere anche di buon'acqua, ma questi momenti erano la consuetudine di una volta. Praticamente quando noi un tempo facevamo la salsa, poi praticamente venivano i vicini ad aiutare e alla fine si riuniva come stiamo facendo adesso e ci facevamo lo spuntino. E che spuntini erano, signora? Spuntini memorabili, abbiamo tutto nostrano, questo è l'olive della nostra campagna, le cipolle ce l'ha dato un nostro cugino e sono delle nostre campagne, sono buonissime, dolcissime, il formaggio anche delle nostre montagne, pecorai, i pomodori del nostro orto, tutto a chilometro zero. Signor Giuseppe, cosa ne pensa di questo momento? È un momento speciale questo, è un momento speciale veramente. Si sentono dei profumi. Dopo la fatica. E buon appetito! Ora ne mangiamo sta fettina di pane. Buon appetito. A chi dedichiamo questo momento, signora Yolanda? Dedichiamo all'armonia, all'amicizia nostra che c'è. Lo dedichiamo soprattutto a tutti gli amici di Bella Sicilia che Soprattutto. quotidianamente apprezzano le sue ricette. La stimano tantissimo, vediamo dei commenti infiniti che arriveranno sotto a questo video. Ieri mattina alle 8 mi bussa alla porta un signore, un ciclista, che voleva conoscermi alle 8 di mattina. Veniva da Acquedolce ed è venuto a conoscermi. L'apprezzano in tanti e noi apprezziamo
l'iniziativa del marito Giuseppe, un bel bicchiere di vino per brindare a questa mattinata produttiva. La salsa, adesso tutto l'anno. Noi siamo in due, non è che consumiamo tanta roba, però la domenica cuciniamo per i figli, quindi siamo 10 a tavola, quindi la salsa ci vuole, occorre. Allora, prima di continuare il nostro spuntino, prendiamo i bicchieri e il brindisi con il signor Giuseppe, la signora Yolanda, e possiamo fare anche qualche rima, qualcosa, un paese che ti stupisce, un paese che ti piglia. Brindisi facciamo a tutti gli amici di Bella Sicilia. Cin cin. Cin cin. Cin cin cin.